Eravamo rimasti. Non la stavo ringraziando per questo, signor Blaine. Era per aver salvato la vita a quel ragazzo. Lui si voltò e la guardò a lungo prima di parlare. Infine disse: le chiedo scusa, signora. Anche lei lo guardò a lungo prima di replicare. Quell'uomo le piaceva e voleva che lui lo capisse. Le sue scuse sono accettate, signor Blaine, e i miei ringraziamenti. E i miei ringraziamenti? Certo, signora, certo. Blaine si voltò e uscì dal locale. La mattina dopo John Gray l'accompagnò da lei, glielo presentò come il nuovo sceriffo della città. Di lì a una settimana Daniel Blaine e Elisa Denton divennero amanti. Belli. Niente poco di meno. Capitolo 4. Quando Dan giunse al fiume era quasi mezzogiorno e faceva caldo. Si accampò in un boschetto di pioppi vicino alla grande curva dove intendeva pescare. Ma era troppo caldo per preparare la lenza e i pesci non si sarebbero fatti vivi che più tardi nel pomeriggio. Dissero al morello e dopo averlo abbeverato, lo legò con una lunga corda in un punto erboso fra gli alberi. Dopo aver accudito al cavallo, scelse un buon posto per accendere il fuoco accanto alla riva del fiume e allestì il focolare con alcuni ciottoli. C'era molta legna secca lì attorno e non ebbe difficoltà a far attecchire le fiamme. Poi andò a prendere la sella e l'altra roba, che ammucchiò vicino al fuoco. Ormai stava sudando abbondantemente e pur sapendo che l'acqua era fredda decise di fare un bagno nel fiume. Prese un pezzo di sapone da una delle bisacce, scese al fiume e camminò lungo la riva finché trovò una roccia piatta che sporgeva dall'acqua. Si spogliò e sedette per un po' sulla roccia scaldata dal sole, cercando di trovare il coraggio di buttarsi in acqua. Ne aveva voglia, ma non sapeva decidersi. Dan Blaine, si disse, se il peggior vigliacco della regione. E poi non sarebbe buffo che qualche comancio arrivasse e ti sorprendesse seduto su questa roccia, nudo come un verme. Ciò lo fece decidere. Sorrise tra sé, a quell'immagine si tuffò. Tornò a galla sbuffando e facendo sforzi per respirare, ma dopo un minuto si abituò e non si trovò più così male. Non era un buon nuotatore, ma rimase a sgozzare finché non fu stanco. Allora salì sulla roccia piatta e si insaponò dappertutto lavandosi anche i capelli. Quando uscì dall'acqua per l'ultima volta dopo essersi sciacquato, non si era mai sentito male in vita sua. Il fuoco si era trasformato in ottimo braccio per cucinare quando lui gli tornò accanto. Ci mise sopra la casseruola a tre piedi, tirò fuori la pancetta, ne tagliò un pezzo e lo gettò nella casseruola, dove cominciò immediatamente a friggere. Poi impastò la farina e mise la palla di pasta nel grasso caldo della pancetta. Quando il cibo fu cotto, Dan tolse dal fuoco la casseruola, la lasciò raffreddare e mi mangiò direttamente pancetta e focaccia. Quello rozzo cibo da campeggio gli sembrò ottimo, tanto per cambiare. Ma solo per cambiare, pensò sorridendo, che il diavolo lo portasse se lui intendeva rinunciare alla cucina di Sally a quella di Luna o della signora Boomer per mangiare pasta fritta e pancetta ogni giorno della sua vita. Quando ebbe finito di mangiare pulì la padella con sabbia e un po' di sale era vivo al fuoco. Mettendoci sopra un grosso pezzo di legna finché bruciasse piano piano. Estrasse la pipa e la riempì con cura, accendendola con un tizzone ardente. Rimase seduto accanto al fuoco per un po', poi decise che poteva anche mettersi comodo.
Trascinò la sella all'ombra e distese davanti il rotolo delle coperte, in modo da poter usare la sella come schienale. Si tolse il cinturone dalla pistola, lo mise accanto alla sella per averla a portata di mano, poi si distese sul rotolo delle coperte con un sospiro. La pipa tirava bene e il fumo aveva un buon sapore. Una fresca brezza uscì dai pioppi mentre lui era là disteso a guardare lo scintillio dell'acqua del fiume. Ecco, è quasi perfetto, pensò Dan. Avrei dovuto portare Lisa e allora sarebbe stato perfetto. Ma mentre questo pensiero gli attraversava il cervello, scosse la testa. Non voleva Lisa accanto a sé in quel momento e nessun altro del resto. Questa era una delle cose che Lisa capiva e rispettava. I suoi pensieri tornarono alla notte in cui la loro relazione aveva avuto inizio. Erano circa 5 giorni che portava puntata al petto quella maledetta stella e a quanto pareva il suo lavoro consisteva esattamente in questo, portare la stella dove tutti potessero vederla e bighellonare in uno dei 2 saloon della città a bere gratis tutto il liquore che voleva. Più tardi scoprì che c'erano molte altre cose e dovette rifletterci sopra. Ma allora gli era semplicemente parso una specie di scherzo. Lui, un uomo che aveva trascorso più tempo dall'altro lato della legge di quanto gli facesse comodo pensare, era adesso un rappresentante della legge. Per quanto lo riguardava, era stato una specie di scherzo accettare l'incarico che John Grant le aveva offerto. Ebbene fare di tutto, almeno una volta, ci teneva a dire lui. Ed era sicuro che non gli sarebbe stata offerta un'altra opportunità di diventare sceriffo. Così un po' ironicamente aveva accettato e poi non negava a se stesso l'interesse che provava per quella donna alta dai capelli ramati che dirigeva il locale dove lui aveva ucciso Turpin. C'era una faccenda in sospeso tra loro due e questo era il motivo per cui di solito finiva la serata a bere un bicchiere al saloon. Lei era sempre cordiale, loro due si scambiavano qualche parola, ma ciò era stato tutto. Fino a quella sera. Mancava poco alla chiusura e lui era in piedi accanto al banco quando lei gli si avvicinò. Come sa, sceriffo, fra qualche minuto chiudiamo. Sì, signora, finisco di bere e poi me ne vado. Lei lo fissò per un attimo, piuttosto sardonicamente le parve. Non intendevo di questo, poi replicò. No, mi stavo chiedendo se vuole di bere con me il bicchiere della staffa, sceriffo. Beh, è molto gentile da parte sua signora, mi farebbe molto piacere. Vorrei vedere. Venga con me allora. Dan la seguì fino ai piedi della scala. Prima di salire lei si girò verso il barista e disse: Tu e Joy chiudete bene tutto, Ed. Non si preoccupi, Lisa. Dan seguì Lisa su per la scala e poi lungo un corridoio fino al suo appartamento privato. C'era un salotto un po' troppo addobbato per i suoi gusti, ma piacevole. Attraverso una porta e vide la contigua camera da letto. Lei aveva del vino nella ghiacciaia e glielo offrì, ma lui rifiutò dicendo che preferiva il whisky, se non era troppo disturbo. Lisa non poté trattenere un sorriso, versò a lui un sorso di ottimo whisky di grano e per sé un bicchiere di vino. Bene, sceriffo, disse alzando il bicchiere, alla nostra salute. Sì, signora. Bevero entrambi, ci fu un lungo silenzio, poi Dan sorrise e osservò. Se ha ordinato al barista di chiudere tutte le porte, come farà a uscire di qui? Lei rimase a guardarlo per un attimo, poi depose il bicchiere, attraversò la stanza e lo baciò sulla bocca, intensamente. Non uscirai, disse, lo baciò di nuovo. Dopo Dan si era assopito e quando si destò si rese conto che Lisa lì accanto al buio. Lì accanto a lui nel buio era ancora sveglia e in quel mentre Lisa scoppiò di botto in una risata sommessa, scaturita così profondamente dal suo intimo che fece sorridere anche lui. Cosa c'è di tanto divertente? Le domandò sorridendo.
nel buio. Non so se dovrei dirtelo. Avanti, corri a rischio. Sei un bravo uomo, sceriffo. Date le circostanze, non ti sembra di essere un po' troppo formale?